... Nasce questa sera un nuovo club Forza Cesena a sede in via Rasi Spinelli presso il Mr. Burger stasera sono qui presenti per la grande occasione il Mr. Walter Nicoletti e i suoi giocatori andiamo dunque a vedere la nuova sede I love you madly, right or wrong Sounds like the lyric of a song But since it's so I thought you oughta know I love you, love you madly Better fish are in the sea Is not the theory for me And that's for sure just like I said before I love you, love you madly If you could see the happy you and me I'd dream about so proudly You know the breath of spring that makes me sing My love sung so loudly Good things come to those who wait So just relax and wait for fate To let me see the day you'll say to me I love you, love you madly Mr. Nicoletti, questa sera è ospite d'onore Un augurio ai nuovi tifosi Mi sembra di aver capito che questo è il 25esimo club che si aggiunge agli altri è motivo credo di soddisfazione per tutti gli sportivi di Cesena avere anche un numero così crescente di appassionati e se questi club aumentano credo che sia anche merito di questo spirito romagnolo di questo attaccamento che ci sono nei colori bianco e neri e io come romagnolo li sento veramente dentro l'augurio che facciamo noi a nome di tutta la squadra lo faccio io in qualità di allenatore è un grande bocca al lupo questo nuovo club che sia ricco di tanti abbonati e che ci sostenga come del resto ogni domenica abbiamo la nostra curva che è eccezionale che ci dà una spinta notevole sia in casa che fuori Abbiamo qui anche Matteo Supervi naturalmente il capitano del Cesena anche lui qui a festeggiare la nuova nascita di questo club vorremmo chiederti di fare un augurio a tutti i tuoi tifosi Mi associo agli auguri che ha fatto il mister precedenza siamo venuti qua ad inaugurare questo club che si va ad aggiungere già alla numerosa famiglia di club del Cesena e niente più che un augurio un invito ai tifosi ad essere sempre vicini alla squadra come hanno dimostrato in questo momento penso che i risultati positivi che sono arrivati è un merito dei giocatori della squadra però una parte di merito ce l'hanno anche i tifosi quindi stateci vicini e dateci una mano Go, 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 Cesena Go, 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 go Marciamo tutti uniti avanti con fudor E' terra di Romagna, è vero e passatore Lo stadio da più riga, Gesù ci prenderà Ma comunque squadra chi verrà le prende e lascerà Oh, eh, oh, eh Oh, oh, oh Salvare la montagna Salvare la montagna Salvare la Romagna Oh, eh, oh, eh Oh, oh, oh Cesena non sei forte E il coro ti canta Barba, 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 barba Contra Cesena, contra Cesena Contra Cesena che se la fai Contra Cesena, contra Cesena Contra Cesena che se la fai Malavamo Oh, eh, oh, eh Roma Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Sono molto orgoglioso che sono venuti tutti quanti qui con me e speriamo di portare fortuna a Sto Cesena che per il momento sta andando molto bene però ne ha bisogno. Speriamo che sia un buon rispicco anche per loro.